Sì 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 Oh Cino Dacci la palla oh ma cosa vuoi fare con quelle mosse è arrivato Pinnelli oh Cino dacci la palla oh ma guarda questo poverone oh Ranetto ma ti sei messo in testa di giocare con noi ti muovi io devo venire lì ma ti sei visto ma sei troppo basso ma hai visto quella nera? ma prima filmo era un città c'è una capenda papà andiamo a Savignano sul Panaro questa è la stazione di Formi che vivono meno di 100 metri su livello del mare e invece proprio sulla costa adriatica ciao Alessio ciao Nonna beh com'è che sei qui? non c'era nessuno a giocare oggi? no non c'era nessuno no Buongiorno anche a voi. Traffico regolare fino a questo momento sulle strade autotabili della regione. Traffico che sta aumentando come di conseguito. Concelato l'orario, la giornata, soprattutto il direttore dei gami sempre informati. Rivaliamo come debito. Buongiorno sull'informazione di servizio. Nonna, ma chi è quello lì? Chi? Quello vicino a Binelli? E lui c'è un cantante. Ma gioca a basket? No. No, assolutamente. Lui era un simpatizzante di chi giocava a basket, dei virtuosini. Peccato che sia morto un mese fa. Aveva due occhialini così. Non sapeva neanche, non ci vedeva nemmai da dove guardava e da dove voleva guardare. E poi aveva la pelliccia anche quando era caldo. Guarda, poi una berrettina sempre in testa, così. Era troppo bravo. Nera basso. E beh, e allora? Basso non vuol mica dire niente, eh. Per Bologna è una gran perdita. Per la musica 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 è una gran perdita. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ciao. Cosa ascolti? Adesso Lucio Dalla. Lucio Dalla. Mi piace Lucio Dalla. Lo ascoltavano sempre i miei genitori quando andavamo al mare. Che era una canzone che mi piaceva tantissimo. Parlava di una ragazza che aveva il mio stesso nome. Però adesso non mi ricordo il titolo. Anna! Ma mi piacerebbe tanto riascoltarla. Guarda Pinelli che parla con quella... Beh, io devo andare. Ciao. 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 Grazie a tutti La giusta di Palazzo D'Apulcio ha varato la modifica al regolamento del Polizia Urbana che restituisce le nuove norme, conservando per il sindaco la possibilità di intervenire per modificare gli orari di apertura e di chiusura con ordinanze ad hoc. Ma cambiamo argomento, Bologna rende omaggio alla memoria di Lucio D'Ala scompasso un mese fa. Alessio, sentimmo qua. Da domani in via d'Azelio dove il cantante abitava a pochi metri da piazza maggiore ogni giorno risuonerà le di sotto una canzone tratta dal bassissimo repertorio di Lucio D'Ala. Il primo brano in programmazione Anna e Marco, uno tra i più celebri amati del compianto artista bolognese. Ragazzi che bella canzone. Siamo allo sport, domani il Bologna di Pioli ospiterà in casa... Siamo all'operazione in casa. levati un po' quella roba lì su, ma va lì, dopo mangiamo l'anatra che è meglio, vai vai. Ragazzi, allora, ragazzi, piazza maggiore. E questa alle mie spalle è San Petronio, una chiesa costruita alla fine del 1390 per volere dei bolognesi. Infatti pare che la facciata non fu completata perché mancavano i soldi per finirla e quindi c'è il marmosuolo nella parte bassa. È una delle chiese più grandi del mondo, pensate ragazzi, la pianta è grande quanto un campo da calcio e all'interno sono contenute opere d'arte di grandissimo valore, tra cui due organi antichissimi. Il comune acquista il terreno dove erano situate le... Nella facciata potete vedere due blette laterali con delle decorazioni... E nella tutta la città potete vedere le immagini di San Petronio, il santo patrono che protegge la città, che ha infatti in mano proprio il simbolo di Bologna. Verso il 1287 il comune acquista il terreno... Vieni con me, ma dove? E' una sorpresa, chiudi gli occhi, vieni con me! Costruiranno un palazzo, il Palazzo Umbladi, che è il palazzo del... Si dice come... Dai Anna, chiudi gli occhi, vieni con me! Qui successivamente invece verrà costruito il... Il... Anna come sono tante! Anna per manosa! Anna bello sguardo, sguardo che ogni giorno aperta è qualcosa! Si chiudi gli occhi, lei lo sa! Stella di periferia! Anna con le amiche, Anna che vorrebbe andar via! Marco grosse scarpe, poca carne, Marco cuore in allarme! Marco... Con sua madre e una sorella, poca vita, sempre quella... Se chiude gli occhi, lui lo sa! Lupo di periferia! Marco col branco, Marco che vorrebbe andar via! E la luna è una palla ed il cielo è un biliardo Quante stelle nei flipper sono più di un miliardo Un marco dentro a un bar non sa cosa farà Poi c'è qualcuno che trova una moto e si può andare in città Anna bello sguardo non perde un ballo Marco che a ballare sembra un cavallo In un locale che è uno schifo, poca gente che li guarda Sei una checca che fa il tifo Ma dimmi tu dove sarai? Dove è la strada per l'esterno? Mentre ballano si guardano e si scambiano la pelle e cominciano a volare Con tre salti sono fuori dal locale Con un'aria da comedia americana sta finendo anche questa settimana Ma l'America è lontana dall'altra parte della luna Che li guarda e anche se ride a vederla mette quasi paura E la luna in silenzio ora si avvicina Con un mucchio di stelle cade per strada Luna che cammina Luna di città Poi passa un cane che sente qualcosa Mi guarda a baia e se ne va Anna avrebbe voluto morire Marco voleva andarsene lontano Qualcuno li ha visti tornare Tenendosi per mano Grazie a tutti